Doveva essere una marcia, si è trasformata in un naufragio. Il sogno olimpico del Crotone si infrange praticamente subito. La Roma ci mette pochissimo per sbarazzarsi dei calabresi sbarcati nella capitale con l'obiettivo, quantomeno, di far sudare le classiche sette camicie ai campioni gelorossi. I capitolini non ne suderanno neppure una, Totti Illumina, El Sharawi, Salai e Dzeko fanno il resto, il capitano Sforna assiste a gogo, il farone sblocca, l'egiziano raddoppia, il bosniaco, Calatris e Poker ed il Crotone è al tappeto. I pitagorici vivono di lampi come quello di Palladino che sull'1-0 sfiora il palo, poi il nulla, se non la vagonata di gol che il Crotone si riporta in Calabria, il rigore sbagliato dall'ex attaccante di Parma Juventus, ed il legno, questa volta centrato in pieno da Salzano a partita già chiusa. È la quarta sconfitta in cinque partite per i Nicola Boys, ancorati in ultima piazza in classifica e lunedì si torna in campo contro l'Atalanta in quello che è già uno scontro diretto per la salvezza. Alessio Buompasso per la Cineus 24.